Qui forse potrei vivere, potrei forse anche scrivere, potrei perfino dire qui è gentile morire. Genova, mia città fina, Ardesia e viaia marina, mare e ragazze chiare con fresche colanne di vetro, ragazze voltate indietro col fiasco sul portone prima di rincasare. A perdere anche il nome di Roma, Enfasi e Orina, qui forse potrei scrivere, potrei forse anche vivere.